Pranzo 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 Viso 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 Quando Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Grazie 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 Prendere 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 Difficile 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 Gli sport Gli sport Friggere Friggere Taglio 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 Pranzo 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 Prima colazione Grazie Grazie Prendere Prendere Difficile Difficile Gli sport Friggere Taglio Taglio Triste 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 Zucchero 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 Dire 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 Cravatta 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 Spiacente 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 Malato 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 Spiacente Plagne Suppende Pistor Bell battle Mettere. Cucinare. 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 Triste. Triste. Zucchero. Zucchero. Dire. Dire. Cravatta. Cravatta. Spiacente. Spiacente. Malato. Malato. Provare. Provare. Pollice. Pollice. Mettere. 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 Cucinare. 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 Spingere. Spingere. Forbici. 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 Saltare. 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 Acquistare. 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 Costoso. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Pieda. Piede. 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 Trova. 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 Vedere. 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 Riempire. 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 Spingere. Spingere. Forbici. Forbici. Saltare. Saltare. Acquistare. Acquistare. Costoso. Costoso. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Piede. Piede. Trova. Trova. Vedere. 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 Riempire. Riempire. Nonno. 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 Mangiare. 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 Fare. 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 Marmellata. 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 Tigre. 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 Figlio. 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 Tritare. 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 Dipingere. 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 Cavallo. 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 Morire. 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 Nonno. Nonno. Mangiare. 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 Fare. Fare. Marmellata. Marmellata. Tepella. Tigre. Sigfe. Tigre. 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 dipingere cavallo cavallo morire morire acqua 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 serpente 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 contare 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 gatto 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 infornare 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 bagnato topo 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 astuccio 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 cucciolo contento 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 acqua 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 ecco natuccio santa ip viver il montare gatto gatto infornare infornare bagnato bagnato topo topo astuccio astuccio cucciolo cucciolo contento contento animale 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 corpo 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 calcio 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 nero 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 guarda guarda brutto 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 squillare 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 infermiera dormire dormire figlia animale corpo calcio calcio nero nero guarda guarda brutto brutto squillare squillare infermiera infermiera dormire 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 figlia figlia aspettare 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 assente o rompere o rompere o rompere sia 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 sedia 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 nuvoloso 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 arrivo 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 pieno pieno inizio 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 grido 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 aspettare aspettare assente assente o rompere o rompere sia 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 sedia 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 nuvoloso nuvoloso razioni varie mo Pieno. Pieno. Inizio. Inizio. Grido. Grido. Caldo. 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 Cantare. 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 Ventoso. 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 Amore. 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 Soffio Il giro Il giro Manzo Vivere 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 Spazzola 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 Cantare Ventoso Ventoso Amore Amore Soffio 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 Il giro Il giro Manzo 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 sotto dito del piede scrivania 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 volare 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 attraverso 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 insegnare capire capire orso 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 piatto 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 veloce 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 sopra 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 dito del piede dito del piede scrivonia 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 volare volare attraverso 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 insegnare insegnare capire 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 orso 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 piatto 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 veloce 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 solo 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 debole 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 nipote nipote giallo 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 dolce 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 volere su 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 bocca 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 di spessore di spessore di spessore di spessore ricco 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 solo solo debole debole nipote nipote giallo giallo dolce dolce volere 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 su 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 bocca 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 di spessore di spessore di spessore di spessore di spessore di spessore rosso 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 padre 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 bellissimo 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 ridere camicia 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 godere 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 famiglia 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 può essere può essere dopo dopo rosso rosso dado dado padre padre bellissimo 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 ridere ridere camicia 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 godere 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 famiglia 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 gomito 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 dare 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 panna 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 volo panna volo panna volo simpatico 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 Vicino. Arrendere. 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 Volpe. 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 Leone. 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 Piace. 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 Parimento. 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 Gomito. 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 Dare. Dare. Pallavolo. Pallavolo. Simpatico. Simpatico. Vicino. Vicino. Buoponio. Rendere. Volpe. Porco. Volpe. Volpe. Leone. Leone Piace Piace Pavimento Pavimento Pensare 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 Indossare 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 Visita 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 Elefante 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 Grande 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 Abbastanza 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 Autunno. Blu. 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 Hanadra. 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 Povero. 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 Pensare. Pensare. Indossare. Indossare. Visita. Visita. Elefante. Elefante. Grande. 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 Abbastanza. Abbastanza. Autunno. Autunno. Blu. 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 Hanadra. Hanadra. Povero. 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 Lode. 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 Lieto. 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 Turno. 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 Grigio. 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 Vendere. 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 Insegnante. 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 Raccontare. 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 Coniglio. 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 Genitori. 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 Pompiere. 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 Lode. Lode. Lieto. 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 Turno. Turno. Grigio. Grigio. Vendere. Vendere. Insegnante. Insegnante. Raccontare. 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 Coniglio. Coniglio. Genitori. Genitori. Pompiere. Pompiere. Alluno. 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 Speranza. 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 Speranza Conoscere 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 Formica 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 Zio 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 Poliziotto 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 Colore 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 Corto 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 Arretrato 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 speranza conoscere formica formica zio poliziotto colore colore corto corto arretrato arretrato patata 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 naso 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 pesce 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 conservare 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 stare in in piedi notare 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 Riposo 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 Aperto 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 Patata Patata Naso Magro Magro Pesce Pesce Delfino Delfino Conservare Conservare Stare in piedi Stare in piedi Notare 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 Riposo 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 Aperto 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 Marrone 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 Mostrare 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 Chiamata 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 Lezione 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 fiore restare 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 stivali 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 sicuro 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 pepe pepe marrone marrone mostrare mostrare chiamata chiamata aiuto aiuto lezione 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 fiore fiore restare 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 stivali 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 sicuro sicuro venire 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 imparare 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 matita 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 Sfinire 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 Invitare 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Madre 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 Uovo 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 A A A A A A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato Venire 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 Imparare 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 Matita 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 Finire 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 Invitare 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due A A Buon Mercato A Buon Mercato Pollo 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 Correre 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 Lento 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 male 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 cane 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 perdere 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 cena cena prima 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 giovane giovane uso pollo pollo correre lento male male cane perdere perdere cena cena prima giovane giovane uso uso lavoro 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 inviare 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 mai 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 co colla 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 interruttore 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 righe righello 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 su su sognare o sognare punto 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 dito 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 mossa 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 lavoro inviare inviare mai mai colla colla interruttore interruttore righello righello sognare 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 punto punto dito dito Mossa Mossa Molto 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 Pane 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 Catturare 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 Occhio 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 Ancora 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 Coltello Sporco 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 Basso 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 giù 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 gesso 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 molto molto pane pane catturare catturare occhio occhio ancora ancora coltello coltello sporco sporco basso basso giù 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 gesso gesso aspro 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 verde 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 cappello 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 scarpe capra forchetta forchetta tempo meteorologico tempo meteorologico gonna risposta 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 posta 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 aspro aspro verde verde cappello cappello scarpe scarpe capra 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 forchetta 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico posta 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 Bere. Bere. Abiti. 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 Verdura. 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 Lavaggio. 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 Assetato. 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 Vecchio. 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 Lungo. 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 Cibo. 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 Aula. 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 aula braccio braccio bere bere abiti abiti verdura lavaggio assetato assetato vecchio vecchio lungo cibo cibo aula dentista dentista bene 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 bella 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 gamba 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 dietro dietro a dietro a maiale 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 asciutto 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 Giocare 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 scusa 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 partire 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 dentista dentista bene bene bella bella gamba gamba dietro a dietro a maiale maiale asciutto asciutto giocare giocare scusa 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 partire partire avere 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 Modificare Dente Riso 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 Toccare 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 Piccolo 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 Appena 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 Tenere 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 Alto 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 Giacca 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 Avere Avere Modificare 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 Dente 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 Riso Riso Toccare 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 Piccolo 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 Appena Appena Tenere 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 Alto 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 Giacca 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 Guidare Guidare Guida guidare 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 Sensazione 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 Orologio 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 Indietro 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 Berretto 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 Forte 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 Salato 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 Facile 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 Porta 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 Spalla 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 Buongiorno Guardare guidare sensazione sensazione orologio orologio indietro indietro berretto forte salato facile facile porta porta spalla spalla calzini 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 uccidere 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 destra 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 sentire il petto il petto il petto il petto trasportare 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 Di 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 Raccogliere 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 Caramella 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 Orecchio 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 Calzini Calzini Uccidere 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 Destra Destra Sentire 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 Il petto Il petto Trasportare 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 Caramella Orecchio Orecchio Preoccupazione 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 Tacquino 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 Leggere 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 Presente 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 Piangere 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 Presto Presto Nonna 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 Scrivi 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 Amari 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 leggere presente presente piangere piangere presto presto nonna scrivi scrivi disegnare disegnare amaro amaro seguire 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 cucina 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 borsa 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 ascolta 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 pulito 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 latte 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 piangere vedete pensato Cyclone Sandwich Bicicletta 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 Maiale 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 Seguire Seguire Cucina Cucina Borsa Borsa Ascolta Ascolta Pulito Pulito Latte Latte Viola Viola Sandwich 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 Bicicletta Bicicletta Maiale Maiale Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pantaloni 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 Sempre Sempre Insieme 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 Presto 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Bollire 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 Pagare Pagare Danza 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 Incontrare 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pantaloni Pantaloni Sempre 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 Insieme Insieme Prima Presto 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare. Bollire. Bollire. Pagare. Pagare. Danza. Danza. Incontrare. Incontrare. Tirare. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Mano. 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 Mucca. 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 Arrabbiato. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Passaggio. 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 Nel. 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 Ottenere. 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 Stomaco. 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 Tirare. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Mano. Mano. Mucca. Mucca. Arrabbiato. Arrabbiato. In giro. In giro. Passaggio. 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 Nel. Nel. Ottenere. Ottenere. Stomaco. Stomaco. Bisogno. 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 Crescere. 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 Chiedere. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. fermare freddo ginocchio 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 collo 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 studia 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 bisogno bisogno crescere crescere chiedere chiedere prendere in prestito prendere in prestito fermare fermare freddo freddo ginocchio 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 studia parlare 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 libro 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 affamato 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 rana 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 medico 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 camminare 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 amico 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 adesso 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 sedersi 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 parlare parlare libro libro affamato affamato rana rana dove dove medico medico camminare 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 amico amico adesso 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 sedersi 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 adic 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 adic